Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. La guerra dell'acqua tra Enna e Caltanissetta, cittadini esasperati occupano a oltranza la diga dell'Ancipa. Psicosi, salmonella in provincia di Trapani, a Ruba, disinfettanti, acqua minerale. Sparava tra la gente il racconto della madre di una negoziante sotto shock dopo aver assistito alla rapina a un gioielliere in via Leopardi a Catania. Cime innevate e temperature vicine allo zero, il freddo è arrivato anche in Sicilia, tantissime le famiglie oggi in gita sull'Etna. Attesa a Gesso in provincia di Messina, Jill Biden, la First Lady americana, sarà in visita nel paese da cui emigrò il nonno oltre 100 anni fa. Social vietati ai minori di 16 anni, in tanti favorevoli alla legge appena approvata in Australia. Calcio, il Palermo rialza la testa e batte lo Spezia al Barbera, solo un pareggio per il Catania al Massimino che ha vanificato contro la Cavese l'occasione per rilanciarsi in classifica, sconfitta esterna per il Trapani. Continua la guerra dell'acqua tra Enna e Caltanissetta. Cittadini esasperati hanno occupato la diga dell'Ancipa e passeranno la notte in tenda. Rita Cinardi. Nel centro Sicilia è ormai guerra per l'acqua. 1 migliaio di cittadini, ieri capitanati dai sindaci di 5 comuni dell'Ennese, avevano occupato la diga Ancipa e bloccato la condotta per Caltanissetta. Oggi la protesta è continuata con l'occupazione della diga, che ormai può rifornire soltanto 5 comuni dell'Ennese: Troina, Galliano Castelferrato, Ceramini, Cosia e Sperlinga, ma che in questi giorni vede ancora collegate Caltanissetta e San Cataldo, dove l'acqua dei pozzi arriva in quantitativi non sufficienti a causa di grosse perdenze lungo la conduttura che dovrebbe portare acqua al capoluogo nisseno da Butera. L'isola ormai è secco, nonostante negli ultimi 17 anni la regione abbia investito 2 miliardi di euro per contrastare la siccità, ma questa mattina in una nota il coordinatore della cabina di regia e capo della protezione civile regionale Salvo Cocina ha parlato di un aumento di oltre 1 metro dell'acqua contenuta all'interno della diga Ancipa grazie alle precipitazioni di questi giorni, e altre piogge sarebbero attese in settimana. Intanto il parlamentare regionale del PD e componente della giunta di Troina, Fabio Venezia, chiede a Schifani di rimuovere immediatamente Cocina dalla sua carica. Sta dimostrando di essere inadeguato, ha detto Venezia, che afferma che non una goccia d'acqua andrà verso i paesi del Nisseno, poiché vanno salvaguardati i territori dell'Ennese che rischiano di rimanere a secco. E proprio a tal proposito Cocina, fiducioso per le precipitazioni di questi giorni, ha invitato cittadini e amministratori al ragionamento e al dialogo responsabile. Abbiamo il dovere, ha detto, di garantire un minimo di acqua a tutti, sia all'Ennese che al Nisseno. E dove l'acqua c'è invece non si può utilizzare per la presenza di salmonella. È ormai psicosi in 15 comuni della provincia di Trapani, dove sembra di essere ritornati al periodo della pandemia. Laura Spanò. Nei 15 comuni del Trapanese, dove da giovedì sera è scattato l'allarme della presenza del batterio della salmonella nell'acqua distribuita da Sicilacqua, è partita la caccia alla mucchina. Nei supermercati e nelle farmacie è impossibile trovare il disinfettante, così come era accaduto nel periodo del Covid. Stessa situazione per l'acqua in bottiglia, scaffali vuoti e gente che fa il pieno fino all'inverosimile di acqua minerale per sopperire al mancato utilizzo per uso alimentare dell'acqua che arriva dai rubinetti. L'ASP infatti ha vietato l'utilizzo dell'acqua sia per usi alimentari ma anche per altri usi. Dopo l'annuncio della presenza del batterio, i supermercati sono stati presi così d'assalto, come i distributori di acqua all'ingrosso. Come ai tempi della pandemia, in tutti i comuni è scattata la corsa all'acquisto forsennato. Del resto, tra i consigli disposti dall'ASP c'è quello di bollire l'acqua o ancora meglio utilizzare l'acqua in bottiglia. A far discutere in queste ore è soprattutto la carenza di informazioni chiare e la difficoltà di reperire la mucchina, consigliata pure dall'ASP per disinfettare le cisterne. La mucchina ormai è diventato un bene così prezioso che è diventato introvabile. Nei pochi negozi dove ancora il disinfettante si trova, questo viene razionato. Molti però ne hanno comprato in quantità importanti. Ieri sera intanto sono stati effettuati nuovi controlli da parte di Sicilacque che saranno diffusi domani, e in attesa degli esiti la tensione è ancora massima e la gente continua a riempire i carrelli di acqua.
Mia figlia è sotto shock. A Sicilia 24 parla la mamma di una negoziante che ha assistito a scene da Far West al centro di Catania. La rapina ad un gioielliere è rimasto ferito in via Leopardi. Tonino De Mana. Prima il colpo in aria per intimidirlo, poi addosso per farsi consegnare lo zaino pieno di preziosi, incuranti di aprire il fuoco in pieno giorno a Catania. Teatro dell'assalto ad un gioielliere ferito al ginocchio e dimesso dal Cannizzaro, la centralissima via Giacomo Leopardi, già addobbata per il Natale, è salita agli onori della cronaca per una sparatoria in strada che avrebbe potuto avere tragiche conseguenze. Il grave fatto di sangue è avvenuto proprio davanti a questo negozio di abbigliamento. La titolare è a casa sotto shock. Mia figlia era messa qua dietro la vetrina che ovviamente cercava di chiamare qualcuno, ma chi chiamava? Mia figlia ora ha paura di venire qua perché ovviamente in pieno giorno, mezzogiorno e un quarto, non so se lei si può rendere conto, qui passano un sacco di persone, bambini, ragazzi e quindi mia figlia ha visto questo signore che ovviamente sparava, peraltro un bossolo è arrivato là, peraltro un altro credo che sia arrivato in una parte di questo muro. Siamo arrivati alla frutta, cioè veramente non si può uscire più per andare a lavorare, questo è terrificante. Il rapinatore, che forse conosceva bene abitudini e movimenti del gioielliere, lo ha seguito per un breve tratto di strada per poi passare all'azione sparando e darsi alla fuga grazie ad un complice che lo attendeva in scooter. Saranno le telecamere poste tra le vie Leopardi e Fulci a fornire gli elementi giusti agli agenti della squadra mobile che hanno sentito la vittima e diversi testimoni nel tentativo di risalire agli autori dell'audace assalto armato. Cambiamo argomento, il freddo è arrivato anche in Sicilia, temperature vicine allo zero e neve sull'Etna, ma cime imbiancate anche a piano battaglia sulle Madonie. Petralia Soprana si è svegliata con i tetti bianchi. Sentiamo Francesco Aloi. Alzi la mano chi nelle ultime ore non ha detto è arrivato il freddo. Eh sì, nel giro di poco le temperature sono scese ed è arrivata la neve. Eccola sull'Etna, già dai 1300 metri, nelle immagini girate da Vincenzo Greco. Qui siamo a Piano Provenzana, ci sono accumuli tra i 10 e i 20 centimetri, però ancora pochi per sciare. La neve non si è depositata in maniera uniforme per l'interezza delle stazioni sciistiche, quindi delle piste da sci che a monte risultano essere molto più scoperte per via della ventilazione forte. Ma se la neve non basta per gli amanti dello sci, è già qualcosa per chi vuole fare una semplice escursione con i bambini. Naturalmente immancabili le stories su Instagram. La colonnina di mercurio è scesa qui come nel resto della Sicilia. Nella notte a Siracusa c'era qualche grado appena sopra lo zero. L'estate infinita sembra essere finita, il freddo è arrivato anche in Sicilia. Il freddo è arrivato anche in Sicilia, ma è un freddo relativo. Da noi c'è sempre bel tempo e ci godiamo comunque anche queste giornate un po' più fresche. Serviva il cappello prima di uscire. Effettivamente quest'anno abbiamo avuto anche troppo caldo. L'ondata di freddo, come ci dicono gli esperti, arriva dai Balcani. Tra martedì e mercoledì, però, le temperature dovrebbero salire di qualche grado, ma si preannuncia un inverno freddo, non più un autunno allungato. Quindi via con gli scioglilingua, per dire brrr. La First Lady Jill Biden, che è di origini siciliane, sarà a Gesso, un paesino in provincia di Messina, mercoledì prossimo. Una visita informale nella terra da cui emigrò il nonno, Francesco Triolo. Da giorni a Gesso, paesino sui Monti Peloritani che sovrastano Messina, c'è grande fibrillazione, prima una voce così che sembrava quasi uno scherzo, che poi pian piano però col passare dei giorni è diventata sempre più concreta. Jill Biden, moglie del presidente degli Stati Uniti Joe, arriverà qui in visita. Le interlocuzioni fra l'ambasciata americana e l'Italia sono durate alcuni mesi, allora in tanti hanno compreso il perché di quel via vai che nelle ultime settimane si è notato. Membri dell'ambasciata, funzionari statunitensi top secret e il coinvolgimento del comune di Messina per perlustrare le viuzze di questo borgo. La data segnata sul calendario è mercoledì 4 dicembre, quando la First Lady visiterà il villaggio dei suoi nonni. Il nonno paterno, Domenico Giacoppo, infatti emigrò negli Stati Uniti nel 1900 e poi il cognome si è trasformato in Jacobs. La nipote è nata nel 1951 nel New Jersey e ha sposato Biden nel 1977. Insegnante, scrittrice, impegnata in organizzazioni no profit. Non è chiara ancora se insieme alla First Lady, fino all'insediamento nel 2025 di Donald Trump, ci sarà anche il marito che potrebbe accompagnarla in una visita che, istituzionale o personale, non importa, questo si scoprirà solo a ridosso dell'evento.
Un fondo unico per la promozione turistica ed una norma che imponga di mettere a bando tutte le opportunità regionali. È la soluzione individuata dall'Arse per sconfiggere lo scandalo dei contributi. Maglio Viola. Non accenna a fermarsi la polemica sull'uso dei fondi per il turismo della regione siciliana assegnati a enti e associazioni amiche. Dopo il caso Auteri piovono le denunce, si va dal comune di Castel di Lucio, che ha già smentito tutto con dovizie di dettagli tecnici, al comune di Alcamo. E ora la vicenda è diventata politica, sbarcando all'Ars, dove la soluzione sembra essere tagliare fuori del tutto proprio le associazioni del terzo settore. Una inedita coincidenza di intenti fra maggioranza e opposizione, in base alla quale si vorrebbe creare un fondo unico, almeno secondo quanto dichiarato durante la trasmissione Il Punto. La soluzione secondo me è anche abbastanza semplice, l'ho riportata anche se in aula qualcuno ha osservato delle critiche, perché ritengo che quella più semplice sia quella di fare un bando pubblico e di creare un fondo. Io rimarco ancora una volta, per far sì che non ci debba essere alcun genere di dubbio, che intanto in questa manovra finanziaria non ci siano associazioni. C'è anche a dire che esistono poi delle associazioni come quella di Biagio Conte, piuttosto che associazioni che si occupano di temi assolutamente delicati che secondo me dovrebbero avere un occhio d'attenzione. Nonostante i tanti distinguo, sembra esserci convergenza sull'idea del fondo e dei bandi, anche se questo paralizzerà la spesa. Sono assolutamente d'accordo con il Presidente nell'andare a fare una norma dell'Assemblea, però con criteri che stabilisce l'Assemblea, per fare dei bandi aperti a tutti e per premiare gli eventuali meritevoli. Per Di Paola si può fare la norma già da lunedì. Ho fatto un appello a tutti i capigruppo: già da lunedì scriviamo insieme, o meglio, modifichiamo norme che già sono esistenti, perché ci sono già delle norme che possono essere modificate, attualizzate al 2024 e poi lì andiamo a mettere i fondi. Tutti d'accordo dunque, ma sembra difficile che, passata l'ondata polemica, i 70 di Sala d'Ercole alla prova dei fatti facciano passare una impostazione che priva i deputati di queste piccole risorse da distribuire nei loro territori. Si avvicina a Natale e aumenta la sosta selvaggia in città per la frenesia della corsa ai regali, tutti i vantaggi delle app dedicate alla sosta. Desiree Ferlito. Corsa ai regali di Natale, strade dello shopping intasate e parcheggio selvaggio. Con l'arrivo di dicembre aumentano anche le multe che con il nuovo codice della strada in vigore dal 1 gennaio saranno ancora più salate. Aumenta da 87 a 165 euro la multa per chi sosta alla fermata dei mezzi pubblici o nelle corsie preferenziali con altri veicoli, mentre sale da 80 a 165 euro la sanzione per chi sosta negli spazi riservati ai disabili, con ciclomotori o veicoli a due ruote. E parlando di multe, molte sono le contestazioni degli automobilisti che lamentano di non avere più a disposizione il quarto d'ora di sosta gratuito. Per gestire la sosta in ogni momento, la soluzione innovativa di questi anni sembrano essere le app dedicate al parcheggio. Moltissimi i vantaggi. L'applicazione permette di pagare solo i reali tempi di sosta. Un SMS di alert aiuterà gli automobilisti ad evitare le multe, prolungando il tempo con un semplice clic da remoto. È pratico ed evita la caccia al tesoro per trovare il parchimetro più vicino. Tutto a portata di clic. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo dopo con altre notizie, parleremo fra l'altro del divieto di utilizzo dei social da parte dei minori di 16 anni, divieto che l'Australia ha fatto proprio, tra poco. Ed eccoci di nuovo in studio. L'Australia ha approvato una legge che vieta l'uso dei social ai minori di 16 anni, ma anche nel nostro paese molti sarebbero favorevoli ad una legge del genere. Francesco Aloi. Facebook, Instagram, TikTok, X. L'Australia dice no all'uso dei social per i minori di 16 anni. Secondo il governo si tratta di una misura necessaria che protegge i più giovani. E se questo divieto venisse adottato anche qui in Italia? Le persone imparerebbero di più a socializzare, comunque ad avere rapporti umani, cosa che non c'è più. Con tutto quello che sta succedendo durante questo periodo, tutte le brutte notizie che si sentono, penso che sia una cosa giusta. È un po' più semplice, no? Vietare e basta. La soluzione secondo lei quale potrebbe essere?
collaborazione da parte soprattutto degli adulti. Oggi chi non ha un profilo in rete, minori di 10 anni inclusi, si inserisce un'età falsa ed ecco che si entra nel grande mondo virtuale. Già i bambini a 3 anni sono, si può dire, ossessionati da questi cellulari. La maggior parte è per una rimodulazione dell'uso dei social. Bisogna fare attenzione soprattutto ai giovanissimi. Lo dice la gente della strada, lo dicono anche gli esperti. Possono creare dei rischi di salute che possono andare dai disturbi nello sviluppo cognitivo e nell'apprendimento a disturbi nella vista, nell'udito, nel sonno, che si riflettono con disturbi poi di concentrazione, ma anche di ansia, di irritabilità e di predisposizione a malattie. Ma di limitazioni all'uso non solo dei social, ma dei cellulari in generale, se ne è parlato qualche mese fa anche all'ARS. La proposta è stata presentata dal pentastellato Gilistro, pediatra che denuncia come i genitori spesso scambino il cellulare per un babysitter. Anche il Natale può essere sostenibile con un albero di 6 metri e un presepe realizzati a Catania con bottiglie di plastica. Oltre 2000 bottiglie di plastica per realizzare presepe ed albero di Natale. La punta, costruita con pezzi di ventilatore e beccucci di silicone. L'arte del riciclo in bella mostra sul sacrato della chiesa Santissima Maria della Consolazione a Catania, una città che in quanto a rifiuti certamente non brilla. Ed allora per farla brillare, così come luci e addobbi che vedete, ci hanno pensato i parrocchiani con in testa Roberto Cicirelli, ideatore del progetto. L'Epifania scorsa, nello smontare questo qua ho pensato alla sostenibilità. L'assemblaggio l'abbiamo iniziato effettivamente dopo l'estate, a settembre. Ci sono voluti 3 mesi buoni. Questo modo di fare un presepe è giusto per arrivare al cuore delle persone, in modo che non buttano per strada la plastica, ma che si possa riutilizzare. Fattivo il contributo della comunità. Ho portato 30 bottiglie per contribuire a fare questo presepe che hanno fatto i colleghi della chiesa, che è una cosa meravigliosa. Orgoglioso il parroco Ignazio Mirabella. Dalla plastica bisogna passare all'impegno vero, autentico, ai rapporti umani, alle scelte, ai compiti, a quelle decisioni che consentono a una parrocchia che grava su un quartiere di non essere un luogo chiuso e passare così da un potere di plastica, da una fede di plastica, da rapporti di plastica a importanti momenti di comunione e di comunità. Davvero un bel esempio, il dono migliore per un Natale sostenibile. Ci fermiamo, c'è una pausa, poi torniamo con la pagina sportiva. Ed eccoci alla pagina sportiva, vittoria importante per il Palermo che batte 2-0 lo Spezia al Barbera e conquista 3 punti d'oro di Bagna e autogol di Wisniewski, le firme del match. E il Catania ha vanificato un'altra chance importante di rilanciarsi in classifica. I rossazzurri hanno pareggiato in casa con la Cavese facendosi raggiungere nella ripresa dopo il vantaggio di Stoppa sul rigore. Marco Carli. Modalità diverse ma stesso epilogo, le occasioni sprecate dal Catania soprattutto in casa, con la Cavese solo l'ultima di una serie che comprende il derby col Messina o la sconfitta con Latina, con i campani decisivi la mancanza di capacità di chiudere il match, controllato e gestito dopo il rigore di Stoppa, ma anche gli errori sotto porta nel finale dopo che la Cavese aveva raggiunto il pareggio con Fella, ma i colpi di testa di Inglese e soprattutto quello di Sturaro a pochi secondi dal triplice fischio sono da dimenticare. Il diavolo come se si è messo di traverso. E se il diavolo secondo Toscano ci ha messo lo zampino, un diavolo per capello ce l'hanno i tifosi che a fine gara fischiano e ce l'ha probabilmente anche il direttore sportivo Faggiano che tiene la squadra per 20 minuti al rapporto. Serviva un piglio diverso, soprattutto nel secondo tempo in cui il calo è stato evidente nonostante la scelta di risparmiare energie titolari col Trapani in Coppa. Ci sta nell'arco di 90 minuti di avere un piccolo calo nel secondo tempo, a differenza magari di altre volte avevamo tenuto meglio il campo anche nella stanchezza. Ripeto, poi se prendi un gol così proprio in una maniera proprio sporadica dove non c'era minimamente la percezione di prenderlo. Lo stesso Di Gennaro è sorpreso da Fella per la rete dell'1-1, errori dunque come quelli sotto porta nel finale e fischi, un'altra occasione buttata al vento. L'aspetto mentale, la resistenza mentale, le grandi squadre portano a casa queste partite, dobbiamo lavorare su questo aspetto.
Un concetto più volte espresso dal tecnico: se il colpo di testa di Sturaro fosse entrato staremmo a raccontare altro, ma anche questo è un concetto usato in altre occasioni e sono diventate tante, probabilmente troppe. Sconfitta ieri del Trapani a Bari contro l'Altamura, Granata a 10 punti dalla vetta e Benevento il prossimo avversario al provinciale. Sergio Colosi. È il campionato delle occasioni perse per il Trapani, sconfitto dal team Altamura e scivolato ad un ritardo con doppia cifra dalla capolista Benevento, prossima avversaria al provinciale. Scelte sbagliate di Aronica, sempre più in discussione, in una squadra schierata con il 3-5-1-1 che limita il suo potenziale offensivo, mandando in panchina Falle e Spini, tra i più in forma del momento. Un assist per l'Altamura che, tranne nella fase iniziale, per un tempo e mezzo ha dominato i Granata, che hanno subito 2 reti, con Simone smarcato dall'errore di Celiento e con Rolando, abile finalizzatore in occasione del raddoppio. Il Trapani accorcia con Falle, entrato ad inizio ripresa, ma l'Altamura legittima il successo con il legno colpito da Rolando, prima di rischiare la rimonta nel finale. Ancora una volta manca la continuità e i segnali di ripresa, come il 4-0 sul Latina e la qualificazione in Coppa Italia, naufragano davanti alla partita del possibile rilancio. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.